Buona Preso Preso Bisogna buttarlo lì di fianco No, l'ha preso con la testa No, lo spostiamo Vai avanti Vai avanti un pezzo Vai avanti un pezzo ancora Stardo Mi rugge indietro Io non so come cazzo fa qui caro Cioè Io non lo so veramente Guarda Viamo Sì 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 Grazie a tutti. Devi aprire sotto qua a manetta, se no non vai su più. Olè, olè, uai, preciso. Rinuncia a zero. Per oggi rinuncia. Ha fatto spaventare il zio a seme, non prova più, ho detto. Basta, non prova più, ho detto. Te non l'hai visto? Non l'hai visto il cinema? Cazzo, dovevo andare là a filmare. Devo sparare. Qua devi andare via fuoco. Oh, hai aperto alla radice. Devi aprire qua. Qua devi aprire, non là. Mi ha fatto saltare la radice. Grazie. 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 Grazie.